How Italian eat. Antipasto. Before the meal. Simple antipasto. Baked ricotta. Polenta rounds. Primo piatto. First course. Pasta. Riso. Minestrone recipe. Minestrone recipe. Zuppa di pomodoro. Secondo piatto. Main course. Pollo al forno. Ricetta di manzo. Ricetta di maiale. Ricetta del tonno. Ricetta frutti di mare. Ricetta del formaggio. Frittata. Contorno. Side dish. Insalata. Verdure. Patate al forno. Frutta. Dolce. Caffè. Please like, comment, and share my videos. Thank you for watching.